Partecipata e commossa la Santa Messa celebrata nella piazzetta adiacente alla chiesa di San Giovanni Battista a Commenda di Vende, in ricordo di Gigi Marulla, la bandiera del Cosenza Calcio, prematuramente scomparso a soli 52 anni. Oltre alla famiglia erano presenti amici e tifosi che hanno eletto Marulla ad idolo indiscusso della compagine silana. Il bomber disputò a Cosenza tre tornei in serie C1 e otto in serie B, totalizzando 330 presenze. Il ricordo è indissolubilmente legato alla rete siglata contro la Salernitana nello spareggio di Pescara. Al termine della Santa Messa, padre fedele ha voluto ricordare personalmente Gigi Marulla. Il tributo della città si è concretizzato anche con l'intitolazione a suo nome dello Stadio San Vito. Salvatore Bruno per la C News 24. Al determina del gruppo di Roma hierro.